Musica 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 che buono quando la scelsa è falsissima sì sicura sicura buona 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 Noi non è l'alzare, non è l'alzare Yes, l'alzare Pa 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 Eh, io pronto, ma come lo so? Ma come fa? Io non farei qualcosa in grado di più Quattro Un'altra volta Dove si parla di qua? Ancora Alza che mi roba una nuova Accendilo E' acceso? Si sente, si sente E allora alzamelo qua Quattro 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 Si Si Purtroppo Ma tutto non ieri, vero? Anche qui Ti fu il comandante che io ce l'ho Dove? Parla, parla Si funziona Si, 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 si Matteo Matteo ce l'ha più il mitofono che lo faccia a noi Che non si si sente Vai ha deciso Ma come l'ha deciso? L'ultimo Ti ha cantato Ha chiesto un po' di comandante nella spia Purtro tutto non dice più C'entra Perché i più sentiti così Se il mondo sei col suo mitofono qua su Purtro Purtro Ma Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.